I ricordi sono parte di noi stessi. I ricordi rappresentano la realtà che vive costantemente dentro di noi. Questi ricordi possono essere piacevoli, aiutandoci così a conservare una piccola porzione di felicità che il tempo ha cancellato. Ma noi siamo composti da tutti i tipi di ricordi, anche quelli che ci hanno lasciato un solco. Uno di questi è l'ormai lontano e quasi sbiadito, ma ancora vivo ricordo che forse molti di voi hanno vissuto, quello del terremoto in Friuli del 6 maggio 1976. Per questa occasione il poeta Alberto Picotti, peraltro un ex collega del nostro corista, ha omaggiato il ricordo di questo triste momento storico con una meravigliosa poesia che fotografa con desolazione un Friuli vuoto in cui piove e fa freddo tra le macerie. Un Friuli visto dagli occhi delle rondini che in riga sul filo della luce rappresentano delle figure divine che guardano impassibili dall'alto la distruzione di un evento violento quanto inaspettato. Rondini che non portano ancora la primavera. Avanzi Isidis, Bepi De Marzi.